Preposizioni, parte seconda. La preposizione articolata, sia quando si combinano la preposizione semplice con l'articolo determinativo. Al maschile singolare, l'articolo determinativo si fonde con la preposizione quando quest'ultima termina per vocale ed il nome o l'aggettivo che seguono cominciano per consonante. Esempio, la röda del car, la röda del me car. L'articolo determinativo rimane separato quando seguito da parola che inizia per vocale. Esempio, de l'homme, su l'orgen, per l'unur, fra l'alter, tra l'unest e il disonest. Femminile singolare. L'articolo rimane sempre separato dalla preposizione. Esempio, de la donna, su la donna, tra la donna, con la donna, tra l'erba. Al plurale maschile e femminile le forme sono uguali. L'articolo si fonde sempre con la preposizione e non viene apostrofato per ai, dai, sui. Esempio, ai amis, dai amis, sui amis. È staccato con, per, in, con, tra, fra. Esempi, per i amis, in di ges, cunt i man.